Maremma Forti O qui o nulla Bello questo Trovarli tutti Come questo Unguaglietta Uno Ho passato Due tre Uno si è rotto lì Non so come mai Poi Quattro Cinque Una fungaia Grazie Oddio Uno A L'uso dei rami dei pruni Un Un Due Tre Tre Quattro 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 Eh? Sì, sì, questi sono sani Cinque E due Per prenderli Non so come farò Quattro Ecco Ecco un altro Sembra che in questo boschetto qualcosa ci sia Bello questo Ecco Meraviglia Meraviglioso Quattro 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 Quattro